Sei anche tu nel club dei feeder gol? Ma eh, figa, ho già abbonato dal secolo scorso, figa. Non ti ho mai visto, vieni insieme. Eh, solo che vedevo saltoriamento. Adesso, figa, ho otto giorni, cioè. Minchia, oh, cioè, mi chiamano, siamo un feeder, bam, vengo io, cioè. C'è un posto libero per un feeder e abbiamo scelto di contattare lei. Sì, ma puro, figa. Accetto. Ciao, mostriamo al people le mie skills corrive. Nooo. Asper... All that's left is a window to my soul Come and get it Happy Feet, Bravo Combo Ho usato l'ulti questa Sì, è tua, è tua Meno male Cheat, cheat Cheat Ha usato l'ulti Sì, aveva usato l'ulti No, sti, non è più la zona Tony, a capo Eh, non ce l'ho No Merda, se corre Ma che laggeee È velocissimo Eh, dead of death Sì, ma Tiro le laggate Non l'ho sbagliato perché volevo rubarmi a chi, chiaramente Mana, arrivato l'ultimo L'ho per morire, hai fatto bene Ti stavo per ultare io comunque Sì, te lo sono cacato Quel vento mi ha lasciato senza fiato L'ho peut L'ho, no L'ho, ne L'ho, no Le laggeo L'ho, no L'hoa L'ho, no L'ho, no Cos'è? I fasci? Che cazzo è? Cosa? Ah, roba, non lo faccio Eh? No, non lo faccio Ah, ma è mio papà che suona la tromba Aspetta che mi muto Non scapperai? Vediamoci un numero simile Il buff mio Come cazzo hai fatto? Guarda che lui ha una capacità di culare le robe Come cazzo hai fatto? No, cioè, veramente No, anni e anni di addestramento Eh, sul mondo del baffanculo Guarda, guarda, guarda È volante C'è l'ombra con il più in basso Io non ho le ombre Ah Spento Eh, no La prendo con la P Ulti? Ah, beh Non proprio una Wombocomb L'avevo ultata, figa Mi hai mandato in cooldown Dio Venta cosa di schifo Aiuto il mio team Lui, lui Figa, c'è entrato Non proteggerti, Mario Sei troppo in là Oh, schifo Ah, tranquille Oh, grazie Ah, tranquille Oh, grazie Ah, tranquille Oh, grazie diciamo che si è morto viene a farti il drago ? va bene ti hanno salvato l'anus no,no,non,non,non non non. No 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 Shit made! Portami via Gian! Portami via da questo posto! Fa schifo! AAB! Ho andato quello sbagliato! Una fiona! Ho andato quello sbagliato! Sì! è un uccello è un ero è Superman no, è che è bruja e un'ulta